Critiche nei confronti di Chico Un macello... Un macello inutile direi Fai a Pietro a Porto Un macello inutile direi Pietro ci passi un po' Gigi tu vieni in difficoltà Oh Vieni Prego forte sei qua! Non devi riuscire, non devi riuscire! Fammi, non apigli! Non rinvoltilo! No! Vieni! Non vieni qua! Mamma! Tornado! Non proverbe! Vieni! Sao! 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 Tornado! Sao! Fagli il tunnel Mamma mia grande gol Nonostante il baffo non va Perché C'è un amico che non può venire Mamma mia grande gol